Se volete rivedere tutte le puntate di Penalty, allora in questo caso vi consigliamo il canale YouTube appunto della nostra trasmissione, il canale si chiama Penalty e lì avrete modo di rivedere appunto tutte le nostre trasmissioni per quanto riguarda questa stagione 2013-2014. Campionato di prima categoria, ci raggiunge in postazione Antonio Borzì. Ciao Antonio. Ciao Ettore e ciao a tutti quelli che ci stanno guardando. Allora avremo come al solito 8 gironi del campionato di prima categoria, 4 in maniera assolutamente veloce, ci fa il punto della situazione il nostro Antonio e poi dopo nei dettagli gli altri 4 appunto parlando sempre di prima categoria. Antonio. Rapida carrellata diciamo nei 4 gironi che non seguiamo direttamente, cioè il girone B, il girone C, il D e l'H. Nel girone B da sottolineare come Casteltermini si conferma al primo posto con 32 punti, ben 5 punti di vantaggio nei confronti della seconda e avendo vinto contro il Virtus Bivona nell'ultima giornata. Nel girone C invece la Stefanese è prima con 28 punti, a pari punti con la Futura, ma cade in questa giornata, quindi diciamo fa sì che la Futura la possa agganciare in vetta alla classifica. E nel girone D invece sono a pari punti anch'esse Iniziativa e Meria 32. Da sottolineare invece come nel girone H oggi va in scena il derby di Gela, sì. Su Facebook c'è stato un movimento in un certo senso con ben 2000 presenze a Gela, diciamo record per la prima categoria. Per la prima categoria sono insomma tantissimi. C'è stato questo passaparola su Facebook e tutti quanti sono accorsi a vedere. Ci piace questa cosa. Anche perché è un derby fra la prima, il Gela, e la terza in classifica che è il Macchitella. Benissimo. Quindi siamo stati velocissimi nei gironi che generalmente non presentiamo in schermata, mentre invece presentiamo in schermata gli altri 4. Iniziamo subito con il girone A, 16ª giornata. Questi risultati ce li legge naturalmente la nostra Giulia. Partini Caudace, Bolognetta 1-0. A Castelvetrano, Campobello, Borgata Terrenove 3-2. A Palermo, Sparta Palermo, Città Isola delle Femmine 0-3. A Erice Bonagia, Sant'Andrea Don Orione 2-1. A Torretta, Ezio Roma, Equip Comprensorio Palermo 0-2. A Bagheria Calcio, Iatina Pro Monreale 2-1. Perde a Castelvetrano ma continua a rimanere in vetta il Borgata Terrenove. Può partire già la schermata e abbiamo il commento di Antonio. Borgata che virtualmente dovrebbe ammazzare il campionato per i grandi nomi che ha, come Nino Barraco per esempio nella propria formazione, però perde. Perde contro il Campobello, che è una formazione che ha avuto un cambio di allenatore nelle ultime giornate e ha vinto sia contro il Comprensorio Palermo, la seconda in classifica, e sia contro il Borgata Terrenove. Un'ennesima dimostrazione di come in prima categoria guardare la classifica mente. Infatti. Perché basta un cambio di allenatore, si ricrea il giusto gruppo e quindi riesce ad affermarsi l'ultima in classifica. Questo Borgata Terrenove abbiamo Barraco che continua a giocare, a fare tanti gol, però io credo che Bagheria e Partinico, che hanno una tradizione anche importante in categorie importanti, diranno la loro sino alla fine. Bagheria e Partinico in Serie D negli anni scorsi è una società anche ambita dai giocatori, allenatori, certo. Quindi sicuramente... Anche Bagheria? Bagheria e Partinico tutte sì. e due, sì. E quindi sicuramente alla fine perché tramite il primo posto, playoff sicuramente potrebbero... Se la giocheranno? Sì, perché poi in prima categoria mi pare che i playoff sono 2 partite, 3 partite forse in tutto. Sì, e poi ci sono molti ripescaggi in promozione. Beh, chiaro, molte squadre poi l'anno successivo non hanno modo di iscriversi, quindi ci sono i ripescaggi Queste squadre che ambiscono, blasonate, quasi sempre vanno in promozione. Parliamo adesso del girone E, così finalmente possiamo andare nei dettagli insieme a mister Lucio Tosto. Parliamo della 14ª giornata e quindi vediamo i risultati. A Furcisiculo, Ionica Aci Sant'Antonio 1-2. Trecastagni Messina Sud 4-1. A Cicatena Robur 2-0. Calatabiano Milo 2-1. Real Venerina Desport Gaggi 2-1. Sporting Giardini, Lineri 1-1. Al riposto Rusto Sebastiano, Aci Bonaccorsi 2-2. In classifica il Trecastagni continua ad essere leader incontrastato. Guardiamo la classifica e ne parliamo come al solito con Antonio. Diciamo che è un Trecastagni abituato a ben altri palcoscenici. Comunque la giornata aveva un grande match che era quello fra Calatabiano e Milo, che ha visto il Calatabiano vincere 2-1. Ma approfittiamo della presenza del mister in studio perché questo Trecastagni è così forte. È così forte, Lucio? Sì, è una squadra di eccellenza, è scritta
in prima categoria. È solo di passaggio. Io dico, è andato via un portiere, si chiama Stefano Caruso, che ha fatto la Serie D e tra l'altro è andato a giocare, mi pare, in Romania, in Serie B, se non sbaglio, e hanno preso gli 8, un altro che ha fatto, ma c'è tanta di Pezzosi, Cirino Russo, Costanzo, Montalto. Quella è una campanella, quella è una squadra che sicuramente in eccellenza avrebbe fatto la sua buona fine. Oltretutto, cosa che non fa nessuno in questa categoria, si allenano alle 2:30 come professionisti. E quindi insomma... Quindi è una società organizzata. E questo Aci Sant'Antonio adesso con 28 punti sta insidiando intanto questo secondo posto del Calatabbiano. Ma noi, il Calatabbiano è successo, cioè stavamo vincendo fino a tempo scaduto, Sì. poi una punizione tra l'altro inventata. Comunque abbiamo pareggiato in modo rocambolesco. Ora alla ripresa del campionato noi abbiamo la partita in casa col Trecastagni, quindi 7 punti potenzialmente potrebbero anche ridursi. Riaprite un po'... E comunque noi, guarda, siamo una società organizzatissima. Io sono sceso in prima categoria, non ho fatto la Serie A chiaramente, però facevo qualche categoria in più, Certo. per 2 motivi precisi. Uno perché dal punto di vista lavorativo non potevo allenarmi alle 3 quest'anno, quindi ho deciso di prendere, e poi perché C'è un progetto allora da c'è un progetto importante, importante. mi ha chiamato una persona preparatissima, perché voglio dire, abbiamo a livello organizzativo, penso siamo a livello del Trecastagni anche meglio. Noi abbiamo un direttore sportivo che si chiama Castorina, che Sì. ci mette l'anima e Salutiamolo. organizza tutto alla perfezione, un grande pubblico che ci segue dentro e fuori casa, un grande impianto, quindi il progetto è quello di andare in eccellenza nel giro di qualche anno, o tramite primo posto, tramite il playoff. Però a questo punto mi sorge spontanea una domanda, ma poi dopo cosa succede? La società ha la forza per fare queste categorie importanti? Perché non vorrei che come insomma, al solito poi qualcosa... Guarda, l'Aci Sant'Antonio, sapete benissimo, il paese Aci Sant'Antonio è abituato a fare la categoria da sempre. Fino all'anno scorso ha fatto l'eccellenza, poi è andata via, ora si chiama Cireale, Sì. quindi già il paese mastica calcio, sa Giusto. come organizzarsi, ha Giusto. sempre fatto calcio, poi persone come Zingale hanno fatto calcio anche in altri posti, Giare, Serie D, il nostro patrono, quindi poi si è avvicinato anche un mio ex presidente alla società, che è il professore Strano, uno che calcio ne mastica. Insomma, anche lui. il progetto è forte. Abbiamo, allora, Lucio. abbiamo tutte le componenti, quindi ora i risultati stanno venendo, pian piano noi noi crediamo ancora al primo posto, perché ripeto, tutti i scontri diretti ce l'abbiamo in casa, quindi noi ci proveremo fino alla fine, e comunque anche non facendocela per il primo posto, tramite playoff dobbiamo per forza di cose tentare di arrivare in promozione. E avete sicuramente tutte le carte in regola. Luca, abbiamo detto l'Aci Sant'Antonio che sta cercando quantomeno intanto di raggiungere questo secondo posto nei confronti del Calatabbiano, questo Milo che ci sorprende, e poi insomma la Cicatena, che per tradizione comunque anche la Cicatena insomma si è rinforzata tantissimo. Sicuramente ancora è un campionato aperto, tranne forse per il Trecastagni, che sicuramente vincerà il campionato, per i playoff sarà bagaglia. Attenzione, hai il mister dell'Aci Sant'Antonio accanto, però. Sì, però penso che il Trecastagni sulla carta ha qualcosa in più. Sulla carta qualcosa in più. Tu invece tra Trecastagni, Aci Sant'Antonio, Calatabiano, Milo? Ovviamente, vista la presenza del mister, io tifo Aci Sant'Antonio al momento. Poi magari la prossima puntata dovrà dire Trecastagni. Intanto devi Sulla partita di big match Calatabiano-Milo, devo dire che il Milo guarda, si è attrezzato tantissimo, proprio in questa partita aveva tutti i difensori fuori, quindi era molto insomma, rimaneggiata, sofferto. però una coppia d'attacco, il Milo, per dire, ha un portiere che si chiama San Filippo, Sì. fatto la Serie D, è una coppia d'attacco di Aleo Robo, E quindi molto voglio importante, dire, e sono quarti in classifica, quindi vi dico, è una prima categoria molto intensa, con giocatori di importante. categoria superiore. Proseguiamo, adesso parliamo del girone F e vediamo un pochettino i risultati e poi commenteremo anche la classifica. Belpasso Gravina 3-3, Real Paternò, Mister Bianco 2-2, San Giovanni La Punta, Tre Mestieri 1-0, Mascalucia Ciclope Bronte 2-4, a Biancavilla Cometa Calcio Città di Catania 2-4, Maletto Randazzo 3-1, a Valverde Real Adrano rinviata. Da notare che questo Città di Catania con 34 punti è ancora leader di questo girone F del campionato di prima categoria.
Che succede? Diciamo che il Città di Catania si conferma in testa anche perché il Randazzo si blocca contro il Maletto, perde contro il Maletto, ed è anche un favore fatto al Valverde che non ha potuto giocare per impraticabilità di campo e potrebbe approfittare di questo passo falso del Randazzo. Sottolineiamo pure il Mascalucia che nonostante il cambio di allenatore fa solamente un punto in 2 giornate, non è detto che non si debba pure ricambiare nelle prossime giornate se non arrivano i risultati No, giusti. ricambiare subito dopo. Ma sappiamo benissimo che diciamo, la piazza pretende dei risultati, quindi siamo qui in attesa. Mi sembra strano però questa cosa, cioè dopo neanche 2 partite rimettere in discussione l'allenatore. No, è una Voi siete moda. degli allenatori, insomma, una moda non ormai. si lavora con serenità poi. No, è una moda. Magari metti a disposizione un organico pessimo e poi magari la cosa più semplice è sempre quella. È vero, è Non è vero. sempre colpa degli allenatori. Ecco, diciamolo pure. Dopo 2 giornate, dopo due partite, Aspettiamo, dico, mi sembra un po' aspettiamo, prematuro, aspettiamo mi un sembra po'. un po' prematuro, anche se È una Mascalucia piazza so che ha un pretende, budget è questo il problema. per Ci poter... sarà anche una forte tifoseria alle spalle, quindi Sì. magari anche lo stesso allenatore subisce un pochettino Un questo po' la clima. pressione. un po' la Sicuramente, pressione. anche il dover vincere per forza. Esatto. Città di Catania non è una sorpresa, Alessandro De Maria, la Eh, prima categoria, insomma. non è che la fa tanto per farla, la fa per ucciderla. E infatti Fiume hanno Freddo- fatto anche ulteriori acquisti tra l'altro. Sì, Fiumefreddo mi pare che sia stato. Insegna. Poi in fatto- questo fatto dei girone record. nominerei C'è pure un il gruppo di ragazzi molto importante che si porta sempre con lui. Però poi lui attenzione, Randazzo preparatissimo. e Valverde, il Valverde è sempre Randazzo fino a organizzato. domenica era in testa, è Sì, stato sempre in sì, testa. sì. Ora vabbè, ha perso il derby, ci può stare, ma se la giocheranno fino alla fine. Però alla fine penso che poi De Maria riuscirà anche quest'anno a vincere questo campionato di prima categoria. Comunque il Valverde Sicuramente lo teniamo Ettore, il vicino Valverde alla io zona so che alta, ha eh. un organico, Lo vedi, sono c'è 3-4 c'è- elementi che il Garofalo. Sì. C'è il Giovanni direttore Garofalo. Antonivella che ha allestito sicuramente una squadra per poter ambire a vincere il campionato. Benissimo, chiudiamo adesso con l'ultimo girone in questione di prima categoria, lo facciamo subito, abbiamo la 16ª giornata del girone G. A Solarino, Floridia Atletico Militello 1-1. A Siracusa, Belvedere Atletico Scicli 3-0. A Licodia Eubea, Sporting Eubea Canicattini 1-0. Città di Augusta, Frigentini 3-1. Marina di Ragusa, Ellenica 2-0. A Carlentini, Carlentini Megara Club Augusta 2-2. A Modica, New Pozzallo, New Team Ragusa 1-2. Vittoria del Belvedere e a questo punto squadra siracusana che si conferma in vetta. Una squadra siracusana che si conferma in vetta anche perché sul suo campo non passa nessuno, non ha mai ceduto un punto. Anche in questo caso però più che guardare alla vetta vorremmo guardare diciamo la parte bassa della classifica, con un Atletico Militello che all'inizio campionato si è un po' indebolita perché ha fatto numerose cessioni ma che da notizie che abbiamo da fonti certe si sta rafforzando e quindi sta cercando di mantenere la categoria, che almeno è l'obiettivo minimo per una piazza come quella di Militello molto importante. Certo. Come? Pisano che è un bravo allenatore, un collega mio, ma noi abbiamo però una squadra da tifare. Poi ci siamo passati io un po' infatti. di più, io un po' più di te, 3 anni Sì, è vero. dell'Augusta, che vedere Dell'Augusta. questa categoria mi piange un po' il cuore, però Tra l'altro lì anche una situazione abbastanza strana, lo abbiamo detto già anche qualche settimana fa, 2 squadre, già c'è un problema per gestirne una ad Augusta che tra l'altro non ha il campo dove giocare, sottolineiamolo, sì, c'è un stadio campo comunale privato. completamente abbandonato, deve essere risanato, insomma parliamo chi di più una ne ha più città ne metta, di quasi 50.000 abitanti. eppure soffre. Pure soffre, non ha strutture, non ha niente, probabilmente il comune ha anche altri problemi perché forse è in forte deficit, Sì. però ripeto è una città che ha fatto grande calcio e tu lo sai, ci sei Certo, stato, ci sono certo. stato pure e vederla in quello... Dispiace, dispiace proprio. tantissimo, dispiace. Però nei confronti c'è questo Belvedere sempre vicino ad Augusta che comunque insomma Ma negli sai, anni è stata sempre una Belvedere società... è sempre stata quella classica società che in prima categoria faceva differenza, saliva sempre Sì. e quest'anno sta come poi in promozione magari Soffre, stenta e soffre. soffre, però in prima categoria è una società importante, dove anche il campo è un campo molto difficile, dove fare punti è molto difficile, ora io non conosco l'organico onestamente, però vederla là sicuramente avrà Belvedere qualcosa. 35 e Marina di Ragusa 32, neopromossa che vuole fare un'altra promozione a questo punto. Luca. Beh, sicuramente può lottare col Belvedere per vincere il campionato, è una neopromossa, non conosco io la situazione, là evidentemente avranno
avranno La allestito zona un siracusana organico, è non sempre è un po' strana, no? Sì. I campionati sono sempre però apertissimi. Sì, fino all'ultima giornata. Fino all'ultima sì, giornata sicuramente. e vedremo poi come andrà a finire. Bene, abbiamo chiuso con il campionato di prima categoria, salutiamo i nostri ospiti, lo facciamo con l'ultima domanda da formulare sia a Lucio Tosto che a Luca Scuderi. Allora Lucio, abbiamo detto che questo progetto dell'ACI Sant'Antonio ti piace, ti hanno coinvolto, Castorina sta facendo un grande lavoro insieme a tutti i dirigenti, però un sogno nel cassetto c'è. Insomma, Parliamo personale oppure della Sant'Antonio? parlo a livello personale, insomma, ritornare in categoria senza nulla togliere giustamente alla Guarda, Sant'Antonio. il mio, fa piacere ripeto, ritornare in categoria. La anche- motivazione perché mi ha cercato qualche squadra di eccellenza, però il lavoro prima di tutto. Io beh, chiaro, giusto. quest'anno non posso allenarmi alle 3 e poi si è messa anche il fatto che sono venuti degli amici e mi hanno proposto un grande progetto. E La quindi piazza è quella giusta, Io eh? ho giocato, da giocatore sono stato a Sant'Antonio, mi piace l'impianto, mi piace l'organizzazione, mi piace tutto, mi piacciono quei tifosi che fino a ieri non so quanti erano fuori casa, sotto quell'acqua, quindi io... È uno stimolo in più è anche uno per stimolo te. in più, per me non c'è problema, la categoria ha poca importanza, è importante il progetto, è importante che ci siano persone serie che sappiano Ecco, di calcio alle ecco, spalle, perché ecco. attualmente se ne trovano pochi. Io negli ultimi anni È diciamo, vero. ho beccato qualche situazione, vedi Lentini, in parte Avola, dove sì, hai fatto la categoria ma l'hai fatta in un certo Hai modo. lavorato tantissimo e hai racconto Quindi poco. io preferisco fare questa categoria e farla in modo serio, con persone serie che E poi capiscono giochi di in calcio. casa, insomma in provincia di Catania, Sicuramente. anziché andare in altre province. Quindi auguriamo in bocca al lupo a Lucio Tosto e la sua bella realtà di ACI Sant'Antonio. Il saluto viene rivolto anche finale a Luca Scuderi per questa bella avventura di Giarre, quest'anno come direttore sportivo, cercando di raggiungere questa benedetta, insomma, categoria superiore. Beh, incrociamo le dita, speriamo bene, ci attende un girone di ritorno di fuoco, però andremo a fare battaglia su tutti i campi, avremo tutti gli scontri diretti fuori, a Lentini, a Palazzolo, andremo sempre per vincere, poi quello che viene... Avete la prendiamo. caratteristica giusta, quella di non mollare mai, questa è la Sì, cosa più importante. sì, perché molte partite le abbiamo vinte al 94esimo, pareggiate È un po' lo all'ultimo. spirito dei campionati dilettantissimi. Ci chiamano quelli degli ultimi 5 minuti, della zona Cesarini. Bene, salutiamo anche Luca Scuderi, dunque un bocca al lupo anche al suo Giarre, salutiamo anche Antonio che rivedremo nella parte finale per i saluti natalizi e ci fermiamo perché c'è un breve spot pubblicitario e poi ritorneremo di nuovo e parleremo del calcio a 5. Ci vediamo qui con tutti noi. Rieccoci di nuovo in studio, l'ho già detto poc'anzi, abbiamo questa fase finale dedicata al calcio a 5, lo facciamo subito con il saluto ad Alessio Platti che segue da vicino appunto il campionato di calcio a 5, in modo particolare la Serie C1, quella che un po' ci appartiene perché ci sono molte squadre siciliane, anzi sono solo squadre siciliane. Ciao Alessio. Ciao Ettore e buonasera a tutti. Allora, subito i risultati, poi c'è la classifica, poi c'è il commento appunto di Alessio. Campionato di Serie C1 del campionato riguardante il calcio a 5. A Rosolini, Arcobaleno Ispica, Progela 5-3. Azzurri Futsal Palermo, Futsal Catania 12-0. Città di Leonforte, Real Calcio 3-2. Dilettantistica Regalbuto, Juventus Gaetano Scirea 3-3. Ad Augusta, Arbor Sporting Club, Nissa Futsal 1-4. Mascalucia, Calcio a 5, Ennese 4-1. A Palermo, Mabonat, Futsal Peloro Messina 3-2. A Termini Merese, Virtus Termini, MM Futsal 1-4.
Arcobaleno e Nissa che vincendo si confermano in vetta in questo girone C1 del campionato di calcio a 5. Alessio. Sì Ettore, per la Nissa Futsal è stata una settimana magica, sarà un Natale altrettanto stupendo perché dopo la vittoria in Coppa Italia arrivata martedì contro l'MM Futsal ai calci di rigore, arriva anche il primato in classifica proprio ad Augusta al Pala Ionio contro l'Arbor, 4-1, doppietta di Dettori fondamentale che porta la squadra di Caltanissetta al primo posto in classifica. Non da sola perché comunque l'Arcobaleno Ispica vince un altro scontro diretto contro il Progela, 5-3 il finale che condanna anche il Progela ad un momentaneo distacco dalla zona playoff. Vittoria anche per l'MM Futsal che approfitta quindi di questi scontri diretti in alto e vittoria anche per il Mascalucia in zona salvezza in questo caso, Mascalucia che vince 4-1 contro l'Ennese e Mabonat 3-2 contro la Peloro, due scontri fondamentali in ottica play-out. In coda Virtus Termini, Real Calcio e Futsal Catania continuano questa lotta a 3 per l'ultimo posto disponibile per i play-out per evitare la retrocessione diretta. Vogliamo anche ricordare, se hai modo, gli altri campionati? Sì, perché in A2 c'è stato il derby tra Acireale ed Augusta, punteggio di 7-0 per gli uomini di Samperi, Acireale che quindi si trova ad un punto dai playoff, lontano momentaneamente dalla zona playout, staranno facendo gli scongiuri in questo momento, sicuramente è un campionato fantastico da parte dei ragazzi, quasi tutti nati negli anni 90, e un'Augusta invece che dovrà comunque rassegnarsi ad un campionato difficilissimo. Bene, come al solito sei stato velocissimo, complimenti. Grazie. Volevo soltanto fare una battuta velocissimamente sul Mascalucia Calcio a 5, Uberto Previti, attualmente è una zona tranquilla della classifica. Sì. Possiamo pensare che qualche cosa può cambiare già dalle prossime settimane per cercare di avvicinare la vetta? Ettore, la squadra, benché viaggi a metà classifica, comprende elementi importantissimi come Marchese, come Passanisi acquistato da poco, alla società non interessa il salto di categoria. Però conservare la categoria. Sicuramente, ma la squadra è, ho detto appunto di elementi ambiziosi, Previti stesso ha navigato in categorie ben ci più mancherebbe. importanti. Salutiamo mister Uberto Previti e salutiamo solamente per un qualche minuto anche il nostro Alessio che tra poco anche lui farà parte del quadro finale dei saluti di penalty. Momentaneamente salutiamo anche la nostra Giulia e diamo la linea invece all'altra nuova penaltina della nostra trasmissione, la penaltina on the road, ovvero Lorena Gulisano, che è andata in giro per noi a conoscere più da vicino l'allenatore di una squadra di calcio giovanile, di una scuola di calcio importante qual è appunto la Jeunesse. Parliamo di Giacomo Priolo, guardiamolo insieme. Siamo con il responsabile tecnico della scuola calcio Jeunesse, Giacomo Priolo. Da quanto tempo svolge l'attività agonistica la Jeunesse? La Jeunesse svolge attività agonistica dal 2007, ben 6 anni, questo è il nostro 7° anno. Sappiamo di una collaborazione diretta con una società importante, ce ne vuoi parlare? La società è importante, sì, siamo affiliati con la S Roma da quest'anno, grazie comunque alla collaborazione della Procalcio. La Procalcio è una società di Frosinone che conta 20 società in tutta Italia e 3 all'estero. Noi siamo la prima società in Sicilia che abbiamo iniziato il progetto
quest'anno si è aggiunta un'altra società, cerchiamo di crescere pure in Sicilia perché il progetto Procalcio è un bel progetto. Durante la stagione abbiamo degli incontri per stage per gli allenatori, per i ragazzini, la scorsa stagione siamo stati pure a Binova, abbiamo mandato i 2 ragazzini a giocare con la Juve, abbiamo partecipato a un torneo di calcio dove c'era la presenza sempre della Juve, Fiorentina, Torino, Bari, ed è stata una bella esperienza dei ragazzi. Addirittura uno dei nostri ragazzi è opzionato dalla Roma e viene eseguito. Dove sorge la scuola calcio Juness? La Juness è nata a zona di Sant'Agata di Battiati, provincia di Catania, e ora siamo pure a Catania e un'altra a Piano Tre Mestieri. Abbiamo un altro centro gemellato da noi a Paternò, già avevo parlato prima, che è la Vico Rettennea. Quanti sono gli istruttori della scuola calcio Juness? Gli istruttori della scuola calcio Juness sono 14, ogni gruppo abbiamo 2 istruttori in campo con la mia supervisione. Tentiamo sempre di lavorare con i ragazzini, dare la possibilità di pochi tempi morti, nel senso che pause quasi niente, perché il bambino che viene qua deve muoversi e stare in campo e divertirsi, però nello stesso momento deve fare attività per l'ora e 30 minuti pieni. Quali sono gli obiettivi primari della scuola? Gli obiettivi primari della scuola? Gli obiettivi primari sono innanzitutto la scuola, il ragazzino deve venire qua per capire che ci sono anche delle regole, perché non è soltanto calcio, il ragazzino deve venire per capire che nella realtà sportiva è la cosa principale, saper vincere, saper perdere, saper accettare la panchina, saper accettare i consigli dell'allenatore, giusti o sbagliati che siano, anche perché purtroppo il bambino non tanto facilmente riesce a capire la scelta dell'allenatore o dell'istruttore in questo caso, però noi tentiamo sempre di farli crescere in un ambiente tranquillo e soprattutto dove si divertono. Quali sono le categorie e l'età della scuola? E l'età iniziamo dai 5 anni, piccoli amici, 7 i pulcini, 9, 10, 11 anni gli esordienti e poi abbiamo i giovanissimi, 13-14 anni. In qualità di responsabile tecnico della Juness, qual è il sogno nel cassetto di Giacomo Priolo? Sogno del cassetto, Giacomo Priolo ne ha tanti, però sarebbe bello un giorno vedere un ragazzino della nostra scuola calcio magari giocare ad alti livelli. Questo è un sogno che ho e spero di poter realizzare. Sappiamo che la Juness ha in serbo tantissimi campus, ce ne vuoi parlare? Sì, la Juness, sempre in collaborazione con la Roma, ha la possibilità di partecipare dei campus. Quasi sicuramente stiamo tentando di portare il campus Roma il prossimo anno qua in Sicilia. Ci stiamo provando in tutti i modi ed è una cosa che tenterò di farla per dare la possibilità ai ragazzi siciliani, soprattutto ai ragazzi catanesi e ai ragazzi siciliani, di portare queste esperienze che io ho fatto quest'estate come istruttore nella Roma, e vi posso dire che è un'esperienza bellissima soprattutto per i ragazzi. Essere allenati da responsabili anche della prima squadra della Roma è qualcosa di bello. Speriamo di poterlo portare qua in Sicilia, ci sto provando in tutti i modi. Eccoci rientrati in studio, il primo piano dedicato al Pandoro e anche a tutta la redazione al completo di Penalty. Antonio, la nostra penaltina on the road che oggi ha debuttato, ovvero la nostra carinissima, proprio carinissima e splendida penaltina che insomma
ci sta sorprendendo sempre di più, bravissima Lorena. Poi abbiamo la nostra Giulia, la nostra Federica, lì nascosto non so mai perché dietro Carmelo Puglisi, abbiamo il nostro commentatore della promozione Ciccio Rametta, abbiamo il commentatore del calcio a 5 ovvero Alessio e soprattutto messo dietro colui che ha inventato tutto questo, il nostro scenografo. Viene un po' più avanti Salvo Campo. Passate un attimo il microfono a Salvo Campo perché io voglio subito una battuta da Salvo. Ciao Salvo, sei stato ospite proprio in apertura della nostra puntata e vogliamo fare un augurio chiaramente a tutti i nostri ascoltatori e telespettatori. Siamo un po' egoisti, facciamoci gli auguri intanto. Questo è noi, importante, poi certo. facciamo tutti gli altri. Chiaro, certo. No, Parla più vicino al microfono. Sì, scherzo a parte, facciamo gli auguri un po' a tutti quelli che ci seguono, ovviamente a noi certo. che siamo qui. E tutti quelli che amano il calcio giovanile e dilettantistico. Sì. In una maniera totalmente lasciamo diversa. stare quello serio, il calcio. A tutti i ragazzini soprattutto, abbiamo visto le immagini poco fa Che dove fanno c'era Lorena, fanno sempre piacere. che è sempre bello vedere come loro Vivono. amano lo sport e come lo vivono. È vero, è vero, è vero. Bene, grazie Salvo Campo. Grazie a voi. Abbiamo qui Ciccio Rametta, vuoi salutare tutta Augusta che so che ti segue in massa. Un augurio di Natale anche a tutti quelli di Augusta. Sì, un augurio di Natale Vicino a tutti. al microfono. E un augurio di buon Natale, felice anno nuovo, soprattutto a chi porta avanti nella maniera più genuina lo sport più bello del mondo. Benissimo. Volevo fare solo un augurio anche alle mogli, le fidanzate, Certo. che ogni domenica, io so cosa significa, salutano i loro compagni che vanno a giocare nei campacci di periferia. E ce ne sono tanti. Tante. Carmelo Puglisi. Allora, Carmelo. Anch'io volevo Fate spazio, augurare... facciamo vedere Carmelo. Ecco, Carmelo. Anch'io volevo augurare un sereno Natale a tutti i nostri telespettatori e un felice 2014, in particolare Ettore a tutti gli appassionati di calcio, perché nonostante gli scandali, le difficoltà, le tante cose che non funzionano, riescono ad ancora appassionarsi a questo straordinario e bellissimo sport. È vero. Antonio Borgi, il commentatore ufficiale della prima categoria. Antonio, l'augurio di Natale ai nostri telespettatori. Io di un sereno Natale, ma soprattutto di divertirsi, perché spesso quando si parla di calcio il pallone è questo, è divertimento, quindi non c'è nient'altro da fare, non c'è classifica, non ci sono soldi da uscire, È vero. non c'è niente, solamente il vero divertirsi. spirito, non dico amatoriale, ma assolutamente senza pensieri, senza stress. Lorena, il tuo debutto oggi è stato seguito da tantissima gente, siamo contenti, sei andata a trovare la Jeunesse e quando si vanno a trovare i bambini che giocano è un'emozione. È bellissimo. Un augurio? Sì, io volevo fare un augurio generale insieme alle penaltine e vi auguriamo tanti a auguri tutti di buone feste. Auguri a tutti. Una battuta anche con Federica. Sì, Il certo. tuo debutto è stato... È stato visto da molte persone, Sì? sì, soprattutto in famiglia. E quindi L'augurio? auguro buon Natale a tutti, soprattutto alla mia famiglia e ai miei parenti. Sì. Saluti anche tu la tua famiglia, Giulia. Sì, anche io faccio gli auguri a tutti e in particolare alla mia famiglia che mi segue sempre in tutto. Benissimo. Grazie. Passiamo il microfono invece al debuttante Alessio. Alessio, stringiamo un pochettino. Alessio, a chi vuoi fare tu gli auguri? Io voglio fare gli auguri a tutto il mondo del calcio a 5 con la speranza che si possa sempre crescere sempre di più. Benissimo, siamo contenti perché questa finestra sul calcio a 5 è piaciuta a tanti e siamo sicuri che con il proseguo possiamo diventare anche per il calcio a 5 un bel riferimento sportivo. Siete pronti con il bicchiere? Perché tra poco... Sì. Soprattutto auguri a te, Ettore. Ah sì, auguri anche a me. Io il mio augurio chiaramente lo rivolgo a tutti coloro che seguono la nostra trasmissione puntualmente ogni domenica a partire dalle 19:30. Auguro anche uno splendido e fantastico Capodanno. Voglio ricordare che noi di Penalty ritorneremo comunque domenica prossima, domenica 29, e sarà una puntata assolutamente speciale perché parleremo del torneo Natale 2013 con tutti i bambini che andranno a vivere questa bella esperienza appunto il 26, 27, 28 e 29 di dicembre in quelli Torre del Grifo e Mascaloscia. Allora stappiamo la bottiglia, vediamo un pochettino, facciamo il botto, porta bene? Benissimo, porta bene. Auguri di buon Natale, ci vedremo giorno 29, auguri! Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell twist. Jingle bells chime and jingle bells
dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock.